ce la fai. Ma no, girati, vai avanti così, dritto, non gira a destra, dritto. Ancora avanti, gira leggermente a sinistra. Così, vai, vai, che sei un po' in twist ma ci sei. Ok, adesso gira tutto a destra. Vai su. Benissimo. Manovra. Sempre indietro, bravo. Più delicatino. Mi hai detto se passi di là? Ma vieni di qua. Dritto a destra. Dritto a destra, no, quello è dritto a destra. Così come è andata bene. La spinta deve prima della sgommata, non è la sgommata di sto gas che fa. Torna indietro. Gas. Ok. Che succede? Torna indietro e gas. Questo è il gas.